Dove vuol iniziare? Eh io Voglio trovare un senso a questa voglia Anche se questa voglia un senso lo ce l'ha Sai cosa ne penso? Ah sai che riprendeva? Sotto anche lui? Sotto dove? Lo stanzi non fa bene I blocchi tirati li hai fatto guarda Quali blocchi? Sotto inizialmente Eh sì Adesso c'è un senso lo ce l'ha E' un senso lo ce l'ha Continua vai fino in fondo Va bene ancora Sotto inizialmente Ciao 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 Ciao